Salve a tutti ragazzi e benvenuti a insieme a questo nuovo video di Mortal Fenix Rising Bene andiamo avanti a dove eravamo rimasti l'ultimo episodio, accidenti, accidentaccio Servono assolutamente gli scrigni, quindi andiamo dalla parte degli scrigni Lì lo scrigno Allora uno, due, tre, così Così E così Caro scrigno, ti ho preso Benissimo Ecco, grande così Perfetto, scusate ma devo capire le cose, sennò non le riesco a fare Allora questa è una statua che probabilmente va spostata, non lo so Non credo Vediamo un po', cerchiamo di capirci perché non è chiaro Allora qui il nostro check point va bene Questo, là sopra, è proprio fuori discussione Forse, e dico forse, ho capito Così Perché è un poco di tempo Vai Ma perché È caduto Non ho capito bene perché Si è caduto, stava dando tutto quanto bene E poi è caduto Allora, ricominciamo Forse ho calcolato mai tempi È colpa mia Ok, uno, due E vai Uno, due E vai Aspettiamo che salga No, aspettiamo ancora Ok Ancora pensandoci Intanto questo non ci facciamo niente Ok Questo basta fare così Siamo a posto Il problema non è Ecco, questo è il mio problema più grande Portare qui la roba E siccome quelli sono Di legno Per me non bastano Non ne basta uno Ne vogliono due Per forza così deve essere Allora Proviamo Devo fare le prove ragazzi Avete pazienza Se non ci capisco Un cazzo di niente E siamo tutti a posto Uno, due E vai Allora È rischioso Ma con questo posso saltare Posso fare anche doppio salto Quindi aspettiamo Che salga Perfetto Vai Uno, due Uno, due Uno, due È l'unica cosa che mi viene in mente Perché se no Non saprei proprio cosa fare Uno, due Vai, vai, vai Uno, due Ah, è l'unica cosa che mi viene in mente Se no Non saprei cosa fare Andiamo di qua Un attico solo Perché questa Vorrei che facesse Perfetto non è degno neanche Di stare al mio cospetto Figuriamoci toccarmi Però Cattiva la nostra amica Allora Questo dovrebbe aver attivato qualcosa Spero Speriamo Perché se no Non c'è più bisogno Per dire Ho cosa fare Ok Checkpoint Stesso discorso di prima Dove devo andare E cosa devo fare Beh qua posso fare anche così Io me lo impedisce Perfetto Corriamo Aspettiamo Sono mica Semo Oddio Evidentemente lo sono Semo Perché poca miseria Accidenti Ecco qua Benissimo Aspettiamo che scenda Vai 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 Uno Uno Due Perfettico Allora Uno Due Vai vai Uno E due Aspettiamo che salga Uno Due Oh aspetto un attico Porca vacca No no Non mi fido ancora Ok andiamo Uno Due Uno Due Ho andato Cosa aveva in testa Ares Quel folle Eh cosa aveva in testa Cavoli Non è stato un attico Eh non è facile Perché io se lo butto qua Mi va giù Allora mi va un pelo avanti Ok Ok Bene Fatta Poi andiamo avanti qua Facciamo così Andiamo avanti Andiamo avanti Però secondo me devo portare indietro qualcosa Dai Adesso vado a vedere Cosa mi serve Aia Esatto Mi serviva quello là E come cazzo faccio a fare un lavoro del genere Ma c'è proprio animalo eh C'è i denti Eccoci qua Vediamo qua Ah grazie Mamma mia che brutta cosa Devo Perché mi giri qua Non mi devi girare qua Devi girare qua Ok Perfetto Eh ci sarà da divertirsi Ci sarà tanto da divertirsi Uno due Uno due Ah questo non ha problemi Giusto Io stavo con Eh questo si però E mi va in pirla Ci ho pensato dopo Oh porca miseria Mi sono proprio fuori di testa Vabbè Andiamo qua Ma quello non ha problemi Eh sì Ma l'altro sì Ok Uno Due Vai Ovviamente Ok Ci siamo quasi Per poco devo riposarvi Perché Ok Perfetto Andata Andata Ovviamente L'ho fatto di merda Bisogna mostrare la strada Immortali La mia strada Ok Ma Tena Non siete d'accordo Con te Oh prendiamo la melina Va Mi hai fatto fare una sudata Tena Accidenti Ecco Questa l'avevamo Faccionata Tu mi hai aperto qualcosa Perché io ho fatto Questo Baradal Dindondavra Hai aperto quello Che non riesco a fare Probabilmente Così mi vengo a pensare Allora Qui no Ovviamente Perché Dovevamo ancora farlo Però io avevo uno Di quelli da fare Adesso mi ricordo più dov'è E sono contento Questo posso Mi ha resettato Questo è quello Il primo che abbiamo fatto Mi ricordo neanche più Allora questo l'abbiamo fatto Questo l'abbiamo fatto Questo Eh dovremmo fare Per aprire questo Quello che non mi riuscivo a fare Che era di qua Eh scusate La memoria Mai andata quel paese Questo è così vasto Questo posto Che Fatico A trovarmi Questo è quello Che avevamo fatto lì Da dove siamo venuti Va benissimo Quindi manca quello Quindi manca quello di qua Questo vedo Vedo che ci sono cose Tutte in bilico Quindi le avevo fatte Esatto È rimasto l'ultimo Che è di qua L'ultimo che è di qua Quello che non mi aveva fatto Far prima Esatto Devo solo capire Come farlo Se mi ha aperto Finalmente la possibilità Di fare quei cosi Allora vediamo un po' Eh no Porca miseria Ho finito Ho finito Per fare un salto solo E sopporto di sotto Scusate Botta da panico Allora Uno Due Grande Uno Due Grande E come faccio A vedere se mi ha sbloccato Non si vedeva già Subito Qui non c'è niente Ok Uno Due Grande Spero da qui Che riesco a vedere Perché se no Non so come fare Ve lo dico Ho esaurito tutte quante Le mie idee Ok Me l'ha sbloccato Perfetto Allora era quello il problema Andava fatto Mi fa piacere Allora Eh cazzo Allora Dai Mi fatti in fretta Che ho bisogno Aspetto un attico Sto pensando Uno Due Scusate Sto Un attimo Riflettendo Questo come c'è arrivato Qua Ah grazie a quello Ok Vabbè Perché siccome l'avevo già fatta Come vi ricordate Che era Devo solo ricordarmi Dove cazzo devo andare Di là Mi sembrava Forse di là Che noi eravamo entrati di qua Uno Due Tre Uno Due Ok Vediamo se è vero Checkpoint Ok Preso quest'altro Grande E adesso E adesso Cazzi da cacare Allora Devo portare Un altro peso Che devo andare a trovare Allora O di qua Andiamo un po' Esatto Che però Devo fare un bel giro Quindi Andiamo di qua Andiamo di qua Andiamo di qua E lui Aspetto un attico Non mi piace Cosa vedono i miei occhi Quindi vado di qua Aspetto fatemi vedere Cosa c'è di qua Va là C'è un altro Da prendere Grosso Ok Non sento molto Mi agio Però ci proviamo Allora Per adesso Questo lo poggiamo qua Perché ci servirà Poi andiamo a prendere Quell'altro Che dicevo Ok Che è questo Ok Benissimo Questo come lo Sfruttiamo Bene Così Così E così Presto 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 Ok Uno Due Alto Uno Due Alto Allora Vi ho detto Allora scusate Fatemi mettere un attimo giù Devo ricontarmi Dove cazzo devo andare Scusate Allora Qui l'abbiamo fatto Devo metterlo lì Per salire da sopra È tutto chiaro Oddio potrei andare anche lì Ma non ce la farei Quindi l'unica è qui Perfetto Il problema È il seguente Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta No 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 Aspetti un attico Oddio Fatevi vedere va Ok Così va bene Va bene Va benissimo Devo trasportare Potremmo essere che lo debba trasportare No no Non avrebbe assoluto senso Ok Così possiamo arrivare fino da su Forse Vediamo un po' Uno Due E ci siamo Così posso portare quello da su In teoria Perché lo posso mettere qua sopra Oh Adesso ho capito Alleluia Ci sono arrivato Ecco bravo Proprio Una roba Ecco qua Prendi su Grazie Caro Vai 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 Veloce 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 Bravissimo Adesso aspettiamo Aspettiamo di metterlo a pari E vedere che succede Speriamo di metterlo bene a pari Eh insomma Per lì indietro forse però Forse ce la facciamo lo stesso Ok Benissimo Uno due Tre E quattro Dio si è notato Zeus ascoltami Lo sai che ho ragione Io li ho fatti tutti Ne sono sicuro Quindi Dovrebbe essere aperto In teoria Però non lo vedo molto aperto E cosa dite Allora Lo schigno lì L'ho preso E' aperto Vero Sì Eh io Vado Vado lì Anche se è chiuso Non so perché Vediamo cosa fare Magari è chiusa solo una porta Oddio E magari l'altra è aperta Anche perché qui No Porca miseria Vabbè Aspettiamo Volevo vedere le porte Ma dopo mi è spartito il diletto Capite Cosa che capitano Oh no Fatemi vedere se No non stare Se giù Per piacere Se c'è un modo di entrare Per prendere staccate di essenza Non c'è Cosa ho lasciato indietro Questa è stata Va bene qua Che debba portare tutte e quattro in avanti Ah possibile Andiamo andiamo eh Magari quello è il problema Magari quello è il problema E io le porto avanti Non ho problemi Allora Vai avanti Perfetto Aspettate un attimo Qua mettiamola tutti avanti Perché se no mi rimette niente Altro Perfetto Tanto abbiamo fatto tutto Cioè Di più di così Lo posso fargli scuro Ok Mancano solo altri due eroi Esatto Esatto Tua madre e tuo padre Volevano il meglio per te Una vita semplice In campagna A badare alla tua famiglia Salve E invece Morirai in quest'isola Da sola No Esatto No Ok Ah ma così si fa bene eh C'è problema Guardate lì Se ne postalo io Ok ci siamo quasi eh L'ho quasi sfraganata Se riesco a trovarla Adesso è pietra Figuriamoci Trocato che ci riesco Andiamo avanti così Vai Perfetto Vai facciamo così Se triplica Facciamo più di meno Esatto Ok Ok vai Benissimo Benissimo Andata Vediamo di portare gli altri in avanti Ok Questi in avanti dove? Sempre in avanti qua Ovviamente Dai sì sì Che ce l'abbiamo fatta Siamo contento È stata dura Questa cripta Nel senso che è lunga Più che altro Sedioso Però è stata anche simpatica Dai Ho preso un sacco di scrigni Perfetto Andiamo qua C'è un eroe Atena dovrebbe essere circondata Da tutti e quattro gli eroi Adesso aspettiamo Perché adesso è crozzata Possiamo far molto Vai Non ci preoccupare Che adesso Ce lo facciamo Eh Hai fatto malo Eh ma che palle Cos'è sto rallentamento Eh Facciamo così va Che Se no finiamo domani mattina alle 9 Eccoci qua Che bella cosa Ragazzi Facciamo così Che se no ci mettiamo a 30 anni Abbiamo un po' di potere Li abbiamo insomma Eh vabbè Adesso È diventato di pietra Aspettiamo che faccia le sue struttate E siamo a posto Vai Ok Perfetto Abbiamo vinto ragazzi Abbiamo vinto Abbiamo vinto Questa parte Eccoci qua L'ultimo guerriero è questo E abbiamo finito L'ultimo episodio è un po' lungo Ma pazienza Insomma Capirete anche voi Che Che posso sempre farli uguali Eccoci qua Vediamo un po' Di qua Di qua Ed eccoci qua Siamo qui per te Atena Non devi essere sola Insieme sconfiggeremo tipone Non puoi farcela contro l'oscurità Hai ragione Non posso farcela da sola Ma tutti insieme Ci sosterremo a vicenda A Vicenza Sì Tutti a Vicenza Ma vaffanculo Buttastronza Ma vado a te Se si può Dai su Morici Così almeno Siamo a posto Vai Ancora Dai Brutta animala Dove cavolo sei Vieni qui da me Vieni qui da me Eh adesso Non c'è da piedi Vogliamoci Fa scarsa maroni Ecco Oh ma sei arrivata Proprio da me Ho fatto mille Valla che mille Te ne accorgi Eh che cazzo Ma è rallentato Come la diavea Eh vabbè Niente Faccio il piano Ma non lo puoi fare Ah Ha riflettuto Benissimo Ho scoperto Medusa Che ce l'abbiamo fatta Adesso possiamo prendere L'essenza di Atena Finalmente Ed eccoci La qui Posto Grande eh Quattro skin Dai non male Mi ho preso tutto Mi ho fatto tutto Piano piano Fantastico E si è chiusa Bene ragazzi Direi che possiamo anche firmarci qui Per questo video è tutto Invece come al solito Le salute Un like Un commento Se mi piace La serie E poi adesso vedo Su l'autosiva Ciao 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 ciao